Con il Milan che attacca, Gianni Teo Hernandez al Crest, al centro Ibra, Ibra, Ibra No! Ibra, ancora sulla destra Colpo di testa ancora di Ibra, Goal! Goal! E l'ha fatta stavolta, è buona! Buono il gol di Ibra Imovic, gol di Ibra Imovic Ha pareggiato il Milan, 2-2, Ibra di testa Su calcio d'angolo di Brahim Diaz, gol del Milan, 2-2 Strameritato, strameritato Arrivata sta pera, benedetta pera Stavolta non credo glielo possa Stavolta vediamo se ce l'annullano Goal Tiziano! Ed è gol! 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 Tecconi! Ed è gol! Chiedete scusa a Crudeli! Dove è? Ed è gol! Ed è gol! Ed è gol! Ed è gol! Ed è gol GOGEL! Ha pareggiato il Milan al 93esimo Pareggio del Milan con Zlatan Ibraimovic 93 di gioco il Milan La rimette in piedi, non la ribalta La rimette in piedi, 2-2 Qui hanno fischiato giusto Allora?